Ciao ragazzi, e come avrete capito dal titolo, questo era il Cicorea Mark 5. Faccio questo video perché da una parte voglio farvi ascoltare questo piano e insomma discuterne con voi, poi dall'altra parte perché farò una serie di video su dei campionamenti che ho scaricato sul Mox F e anche sul Mox F, che è una tastiera che adesso è la generazione precedente all'ultima downscaling, come si dice, della Yamaha, cioè diciamo i modelli sotto l'ammiraglia, che sono più economici, hanno qualche caratteristica in meno, ma in realtà insomma c'è da discutere, nel senso, intanto affrontiamo questo piano. Tempo fa Cicorea, appunto qualche anno fa, ha rilasciato questo piano che lui aveva fatto campionare. C'è tutto un video dove lui spiega che il suo tecnico hanno provato a campionarlo e poi a comprimere i samples per fare in modo che potesse essere suonato con un motif, e il risultato è questo. Ora avete sentito un po', ci sono vari preset, adesso mettiamo quello che piace di più a me, che è il Galaxy, che mi ricorda veramente quei dischi. Allora, il piano di Corea è preparato, cioè il Rhodes Mark 5 di Corea è preparato, nel senso che con il suo tecnico si sono messi lì per cercare di fare in modo che fosse, diciamo, per dirla in modo moderno, quasi splittato. Cioè dalla parte centrale in giù il suono è bello aggressivo, ma in qualche modo non ha punta come da questa parte invece. E qui potete sentire come si passi lentamente a questo suono un po' più campanelloso, chiaramente nello stile di Corea, quindi quando si scaricano sulla tastiera inizialmente l'impressione è che sia strano un piano che suona in due modi diversi. In realtà come tutti gli artisti giganteschi come Corea, insomma, hanno il loro modo di fare e vedere le cose. E magari per uno abituato a suonare il Rhodes può essere strano avere due suoni completamente diversi, però vabbè, io quello che posso dirvi è che ho provato a usarlo alle prove e questa cosa poi in realtà può essere messa da parte, non si sente così tanto, cioè si sente ma non è così estrema, magari si sente più in registrazione. La qualità però sonora dei campionamenti è veramente bella, nel senso, se li mettete ad ascoltare i particolari, poi fa un certo effetto pensare che sia il suo piano e che il suo piano appunto abbia questi piccoli difettucci. Poi è intonatissimo e poi vabbè, allora chiaramente qui si entra anche in un discorso come al solito filosofico. Se mettere le mani su una cosa che ha fatto Corea, uno si sente la responsabilità, quindi diciamo che in realtà mettendosi lì, lavorando sui campioni, si può fare un lavoro più simile a quello che è il nostro gusto, però chiaramente, insomma, ripeto, di fronte a una cosa fatta dal grande maestro, io sono particolarmente affezionato a Corea, sono cresciuto ascoltando la sua musica insieme a quella di tantissimi altri, però insomma è stato un riferimento, ma credo un po' per tutti noi. Quello che posso dire è che questo è un bel lavoro fatto bene, utile, perché in un contesto live devo dire che si fa sentire bene. Ecco, diciamo che è molto il suo suono, quindi forse bisogna lavorarci un po' per trovare il proprio. Volevo dire riguardo a questa serie di video che farò, una cosa importante è che questa tastiera è estremamente
utile e semplice da usare e che ora come ora si trova a un prezzo super ragionevole. Poi chiaramente si può mettere la flash, per avere questi suoni bisogna inserire la flash, che è una memoria che può essere da 512, da 1024, addirittura si può mettere anche da 2048 se non sbaglio, che viene vista comunque anche se ufficialmente si arriva a 1024 e comunque insomma ci si può caricare tanta roba. Ora questo qui è il primo video e si occupa di questo, di Cicorea, del Cicorea Mark 5, poi ci sono tutti i campionamenti che trovate sul sito Yamaha e poi ne ho scaricati altri per Motif praticamente, che poi vengono letti anche dal Mox F. Il Mox F adesso si trova a un prezzo veramente ragionevole, compreso di RAM sulle 800 euro lo trovate, anche 700, poi magari la RAM la trovate voi, insomma è uno strumento veramente economico e in realtà la tastiera a me piace particolarmente. È molto agile, è molto... Ecco, i campionamenti, diciamo che in generale i punti di partenza di questo Cicorea Mark 5, di questi campionamenti, è pulitissimo, perché di norma probabilmente lui li preferisce così. Chiaramente su questi suoni si può agire anche a livello di effetti, no? Per quanto riguarda il suono di base, qui poi tra l'altro è tutto molto semplice, perché quando si entra nell'edit si vedono i layer separati, si possono per esempio su questo voglio lavorare, lo isolo, col filtro gli tolgo un po' di punta, ma queste sono cose insomma che poi bisogna fare con calma. Io spesso lo faccio, diciamo che come dicevo prima in questo caso mi sento un po' male perché insomma il vecchio chic, bisogna lasciarlo perdere, lasciarlo stare com'è. Comunque vabbè, in generale qui è molto bello. Insomma, spero vi abbia divertito questo piccolo sipario su questo suono. Adesso ne farò altri. Intanto che vi presento i suoni, vi presento anche un po' le modalità di utilizzo di questa tastiera, che secondo me è un'occasione per chi vuole spendere poco, come sempre faccio questo discorso, e avere un ottimo risultato. La tastiera, la gente ne parla mediamente male, non sono assolutamente d'accordo. Io mi trovo da Dio, chiaramente nei limiti di quello che può essere questo budget, però non, cioè davvero assolutamente con questa tastiera si può fare qualunque cosa. Poi come suona ne possiamo parlare, nel senso suona bene, ma è normale che non possono darti esattamente la stessa cosa che ti danno a prezzo ammiraglia, diciamo, o top. Live ha una buonissima resa, ripeto, per quello che costa una buonissima resa. Il prossimo video sarà sui Gospel Musician, il Sweet Case,
che poi è il Neo Soul, praticamente il plugin, però riportato qui, molto comodo averlo sulla tastiera, e ve lo faccio sentire a brevissimo. Ciao ciao ragazzi!